Grazie Marco, la serata è tutta tua. Benvenuti a tutti. Obrigado, agradeço a todos pela oportunidade de estar aqui dividindo com vocês um pouquinho sobre o estudo do Apocalipse à luz do Espiritismo. Inizialmente... Molte grazie, è un piacere essere qui con voi e vi vorrei presentare appunto questo mio lavoro dell'Apocalisse secondo lo Spiritismo. Ao que pude pesquisar, hoje seria o dia de Santo Antônio de Pádua, então deixo aqui o registro dos nossos melhores sentimentos para esse grande padroeiro. Da quello che ho potuto verificare, oggi si commemora il giorno di Sant'Antonio da Padova e quindi vorrei fare augurare a tutti una buona festa di Sant'Antonio per questo speciale momento. Que ele nos proteja. Vocês conseguem ver a minha imagem? Che lui ci protegga. Sì, nós conseguimos ver você no display pequenino e a sua apresentação PowerPoint no display mais grande. Perfeitamente. Eu vou também pedir licença para homenagear a Azurra do nosso coração. E vorrei anche chiedere di poter fare un augurio a Suga dal nostro cuore. Bom, muito bem. Esse nosso tema é uma proposta de estudo do último livro do Novo Testamento, que encerra as epístolas e as escrituras antigas que foram trazidas para nós através da mediunidade do povo hebreu, que é o Apocalipse de João, o último livro da Bíblia. Allora, il lavoro di questa sera presenta uno studio al riguardo dell'ultimo libro della Bibbia, ovvero l'ultimo libro delle Sacre Scritture, riguardante l'Apocalisse, che è appunto l'ultimo libro dettato dallo Spiritismo a Allan Kardec nella Genesi. Per favore. A palavra Apocalipse gera ainda algum medo ou receio ou temor, mas a sua etimologia significa revelação. La parola Apocalisse genera ancora alcune paure riguardo alla sua etimologia, ma in realtà la sua etimologia significa rivelazione. Isso. Então, o que há, na verdade, no livro do Apocalipse são inúmeras revelações, revelações a respeito do futuro, trazidas pela mediunidade de presciência de João. E quindi quello che troviamo su questo libro sono praticamente importanti rivelazioni trasportate attraverso Giovanni dagli spiriti. Na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo, o Allan Kardec... Nell'introduzione del Vangelo secondo lo Spiritismo, Allan Kardec vai alinhar os diversos temas que giram em torno dos ensinamentos de Jesus. Allan Kardec allinea i diversi temi che girano attorno agli insegnamenti di Gesù. Dentre esses temas, ele destaca as predições. Di questo sistema lui divide quelle che sono le predizioni. Dentre esses 5 temas que o Kardec destaca, todos são controversos, com a exceção da parte moral. All'interno di questi 5 temi che Allan Kardec distacca, sono tutti controversi tranne la parte morale. Bom, fazemos esse apontamento para esclarecer que nós estamos tratando de temas que suscitam polêmicas, várias visões.
Quindi ho fatto questa premessa per sottolineare il fatto che i temi di cui tratteremo sono temi che hanno suscitato molte polemiche e diversi punti di vista. Não obstante, seja um tema que comporte várias leituras, o próprio Kardec vai enfrentá-lo no livro A Gênese, como veremos em breve. Nonostante questi temi possono essere visti sotto vari aspetti e hanno presentato varie letture, noi abbiamo quella principalmente di Allan Kardec che andiamo ad esaminare più approfonditamente. Nel libro La Genesi. Desculpa. Isso. Por que o Kardec faz esse destaque na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo? Vamos explicar. Perché Kardec fa questo distacco, distinzione nella sua Genesi, nel libro dettato dagli Spiriti? Andiamo a esaminarlo. Na verdade, na primeira edição do Evangelho segundo o Espiritismo, o título que o Kardec atribuiu foi Imitação do Evangelho. Realmente, nella prima edizione del Vangelo secondo lo Spiritismo, Kardec l'aveva intitolato, il titolo, qual era? O Spiritismo? Qual era il Imitação do titolo? Evangelho. Imitazione. Imitazione del Vangelo, come titolo. E por que ele usou esse título? Na verdade, ele se inspirou na obra Imitazione di Cristo, di Tomás a Kempis. E lui usò questo titolo, Imitazioni, perché si ispirò alla opera di Tomás a Kempis, che si chiamava Imitazioni di Cristo. O livro Imitação de Cristo é do século XIV e é considerado o maior monumento espiritual depois da própria Bíblia. Il libro Imitazioni di Cristo è stato scritto nel XIV secolo ed è considerato il più importante libro riguardante questo tema dopo la Bibbia. Neste livro, Tomás de Kempis, um sacerdote alemão, ele entendeu que seria necessário centrar o foco, centrar a análise naquilo que mais importa, que é a conduta do Cristo e a prática dos ensinamentos de Jesus na nossa vida. Allora, lo scrittore Tomás Kempis, che era un frate tedesco, si concentra principalmente sull'analisi della condotta di Cristo durante la sua vita sulla terra. Bom, é exatamente isso que o Kardec vai explicar na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo, que nós devemos deixar de lado os assuntos secundários e sempre lembrarmos do aspecto moral aplicável às nossas vidas. Quindi quello che Allan Kardec vuole sottolineare è esattamente la stessa cosa, di dare la massima importanza all'aspetto morale di tutti quelli che sono gli episodi della nostra vita. Posteriormente, o livro recebeu o título de O Evangelho segundo o Espiritismo, mas a essência é o foco moral. Dopo, successivamente, il libro, quando è stato pubblicato, è stato intitolato Il Vangelo secondo lo Spiritismo, ma in realtà lui voleva sottolineare l'esistenza di questo aspetto morale. Voltando e frisando novamente esse ponto, apesar de ser um tema que suscita muitas leituras, o Kardec fez o estudo dessa matéria, que é a mediunidade de presciência, no livro A Gênese. Allora, tornando al nostro tema, nella lettura di questo libro che presenta molti aspetti, Kardec presenta il suo studio nel libro della Genesi, dove parla dei miracoli e le predizioni secondo lo Spiritismo. Isso. Pelo que pude constatar, e vocês vão me ajudar a avaliar se isso é correto, na edição italiana, o título é o segundo, que está em destaque na tela, Revelação dos Espíritos, né? Sendo que no português nós usamos uma tradução literal do francês, que é a Gênese, os milagres e as predições segundo o Espiritismo.
Allora, ho potuto constatare che nella traduzione italiana del libro di Allan Kardec, La Genesi, viene con il sottotitolo Le rivelazioni degli spiriti, la Genesi, miracoli e profezie, mentre la versione in portoghese è stata tradotta direttamente in modo letterale dal francese, e invece dice che Allan Kardec, la Genesi, i miracoli, no, non consigo ler no libro La Genesi, cosa dice? A Genesi, o milagri e predizione secondo lo spiritismo. Miracoli e predizione secondo lo spiritismo. Invece in italiano è miracoli e profezie. Ah, sim. Essa è la differenza. Tá bom. E nós usualmente nos referimos ao livro apenas como a Gênese. Não sei se esse é o hábito na Itália. Noi abitualmente ci riferiamo a questo libro dicendo giustamente soltanto la Genesi. Anche noi, também na Italia, falamos a Genesi in generale. Sì, e anche noi in Italia comunemente chiamiamo questo libro La Genesi di Allan Kardec. Ok. Se consultarmos os capítulos 16 e 17 do livro A Gênese, nós veremos que consultiamo i capitoli 16 e 17 di questo libro, noi vedremo que o Kardec ele avalia a mediunidade de presciência, estabelecendo uma teorização, e também no capítulo 17 ele vai fazer algumas avaliações de profecias contidas no Evangelho. Allora, esaminando i capitoli 16 e 17, vediamo che Kardec prende in considerazione la possibilità di avere delle predizioni, delle profezie da parte dello spiritismo, degli spiriti, e questo si ripete anche nel capitolo 17. O Kardec não chega a estabelecer uma leitura específica do livro do Apocalipse, talvez um trabalho que ele teria a intenção de fazer posteriormente. Kardec non arriva a fare una completa lettura del libro dell'Apocalisse, è una cosa che probabilmente si era prefigurato di fare successivamente. Mas se fizermos um estudo atencioso do livro A Gênese, nós veremos que a mediunidade de presciência, segundo estudado pelo Kardec, traz imagens e fatos futuros. Ma se esaminiamo attentamente il libro della Genesi, vediamo che Kardec configura tramite dettami degli spiriti delle immagini che presentano un futuro, che predicono un futuro. Destacamos na imagem que está na tela como exemplo a ruína ou a destruição do templo dos judeus, la rovina del Tempio. Per esempio abbiamo evidenziato in questa immagine di questa slide la rovina del Tempio, ovvero una profezia dettata da questo spirito riguardo al fatto che questo Tempio sarebbe stato rovinato, sarebbe stato distrutto. Notem os senhores e as senhoras que esta profecia não é apenas uma avaliação probabilística, uma projeção estatística sobre comportamentos dos homens. É uma previsão de um fato específico e até um pouco improvável, porque ninguém poderia imaginar que o templo judeu seria destruído novamente. Notiamo che questa profezia identifica ben precisamente una profezia, cioè un evento. Non è un dato che si può desumere da una possibilità o da una probabilità scientifica, ma è semplicemente una predizione di un evento puntuale che tra l'altro all'epoca in cui è stata fatta non aveva probabilità di succedere, cioè non c'erano delle precognizioni o delle previsioni che potesse succedere. Dove sei? Bom, daí nós já percebemos
a potencialidade da mediunidade, de presciência, de viajar no tempo. A cognição do espírito consegue superar as barreiras de tempo e espaço a que nós estamos submetidos. Quindi da questo noi possiamo realizzare quanto ci sia la possibilità da parte degli spiriti di avere delle previsioni, delle precognizioni riguardo eventi che non sono ancora avvenuti nella materia in cui noi viviamo. Em razão disso, muitos estudiosos que não são espíritas defendem que Jesus era apocalíptico. Em que sentido? Allora, in ragione di questo, molti studiosi non spiritisti sostengono che Gesù era apocalittico, quindi Gesù nella sua figura era apocalittico. In quale senso? No sentido de previsões a respeito do futuro, porque são inúmeras as passagens no Evangelho que apontam nesse sentido. Nel senso del fatto che lui ha fatto moltissime previsioni riguardo a un prossimo futuro e a un futuro. Infatti nei suoi Vangeli si trovano molte profezie, molte previsioni del futuro. Então, nós trouxemos aqui um exemplo que está no Evangelho de Luca. Per esempio, vi potrei elencare dal Vangelo di Luca questa profezia. Isso. Discípulos de Jesus estavam saindo de Jerusalém a caminho da cidade de Emaús. I discepoli di Gesù stavano scendendo da Gerusalemme camminando verso la città di Emmaus. E estavam lamentando o destino do Cristo na cruz. E stavano preoccupandosi sul destino di Gesù sulla croce. Jesus se aproxima depois da crucificação, transfigurado. Allora Gesù si avvicina a loro dopo la crocificazione, lui si presenta a loro trasfigurato. Transfigurado, assim como ele fez, por exemplo, para Francisco de Assis. Così come ha fatto anche, per esempio, con Francesco di Assisi. E nesta aproximação, Jesus sonda, conversa com os discípulos sobre o que os preocupava. E in questo avvicinamento Gesù si presenta ai discepoli e gli chiede, si preoccupa di quali erano i loro pensieri e quali erano le loro preoccupazioni. E então Jesus constata que eles estavam tristes, cabisbaixos, em razão do destino que o Cristo teve na cruz. E allora Gesù riesce a constatare che questi discepoli erano tristi per colpa perché stavano ricordando quello che è successo a Gesù e del destino che ha avuto Gesù sulla croce. Está subentendido, está nas entrelinhas dessa tristeza, o entendimento de que Jesus teria falhado, ou seja, eles sentiam como se Jesus tivesse falhado na sua missão. E loro percepivano un senso di fallimento nella missione di Gesù, in quanto interpretavano che la fine, la morte in croce di Gesù comportasse un fallimento nella sua missione, perché è venuto sulla terra per farsi uccidere sulla croce. E Jesus, então, convida eles... E allora Gesù li invita. Ele os adverte sobre o fato de que eles não teriam entendido as profecias do passado. E allora li invita a ragionare sul fatto che loro non hanno capito, non hanno ascoltato le profezie del passato. Então, o que faz Jesus? Ele faz uma revisão de todas as profecias, desde a Gênese até Malaquias, o último profeta. Allora lui fa un riepilogo di tutte le profezie che sono state presentate dai profeti a partire dalla Genesi fino al profeta Malaquias, disculpa. Isso. Mostrando todos os trechos em que foi previsto o destino de Jesus.
E così dimostrando tutti i punti dove il destino che avrebbe avuto Gesù sulla terra erano già stati predetti, già stati annunciati. Então, atentem todos para esse ponto. Como isso é relevante? Os destinos do Cristo na Terra já haviam sido anunciados há milhares de anos antes da sua vinda. Quindi sottolinea il fatto che il destino di Gesù sulla terra, di Cristo sulla terra, era già stato annunziato da migliaia di anni. Então, vejam só, Jesus estava puxando a orelha dos discípulos, dizendo: vocês não estudaram as profecias antigas, vocês não acreditaram nos ensinamentos antigos. Quindi qui notiamo quasi che Gesù andò dai suoi discepoli a tirargli le orecchie e a rimproverarli sul fatto che loro non avevano fatto attenzione alle sacre scritture e alle profezie degli antichi profeti. Então, nós estamos vendo também previsões de fatos pontuais nas escrituras antigas. E quindi possiamo dedurre che anche nelle scritture antiche esistevano delle predizioni di fatti puntuali. Bom, o fato é que hoje nós temos a teoria da presciência que explica essa mediunidade. Noi oggi abbiamo la teoria della prescienza che spiega quello che è la mediunità. Com o entendimento da mediunidade de presciência, nós vamos superar explicações antigas. Quindi noi superiamo le spiegazioni antiche introducendo il concetto scientifico di prescienza. Assim sendo, nós dispensamos o conceito teológico de escatologia. Di escatologia. Sim, é um conceito teológico que diz respeito a previsões de destruição futura. Ah, ok. Allora, il concetto teologico di rispetto alle previsioni di catastrofe future. Catástrofes futuras, sim. Catastrofe future, ok. Esse conceito é impreciso. Questo concetto non è preciso, è impreciso. É uma criação teológica humana. È un'invenzione teologica umana. A explicação da ciência pela mediunidade de presciência é muito mais profunda e satisfatória. La spiegazione scientifica della medianità e della prescienza è una spiegazione molto più puntuale, molto più precisa. Não faz sentido e não nos importa qual é o conteúdo da revelação. Non ha un senso, non ci importa esaminare qual è il contenuto in questo momento, non ci interessa esaminare il contenuto della rivelazione. A mediunidade de presciência simplesmente nos aponta para eventos futuros. Ma semplicemente vogliamo evidenziare il fatto che la mediunità di prescienza ci mette in condizione di percepire degli eventi futuri. Através da mediunidade de presciência, nós também superamos o entendimento de literatura apocalíptica. E attraverso la mediunità di prescienza anche superiamo la mentalità di previsione apocalittica. Basta simplesmente identificarmos quais são as mensagens que falam sobre eventos futuros. Basta semplicemente identificare quali sono i messaggi che ci parlano di eventi futuri. Nós também não podemos falar hoje, como se falava no passado, sobre profecias. Altrettanto, noi oggi non possiamo parlare, come invece si faceva un tempo, di profezie. Se pegarmos o livro dos médiuns, Se prendiamo il libro dei medium, nas comunicações finais, que são as dissertações espíritas, nelle comunicazioni finali, che sono dissertazioni spirite, na comunicação de Pedro Jouty, nella comunicazione dettata da Pedro Jouty, ele vai explicar que os profetas eram médiums.
lui ci spiega che i profeti non erano nulla di più che dei medium. Eram médiums. Eram Então, médiums. nós não fazemos mais distinção entre profetas e não profetas. Nós temos a E quindi- mediunidade. E quindi non è necessario fare una distinzione fra profeti e non profeti, semplicemente noi uomini abbiamo una mediunità. Isso, uma mediunidade que varia em aspectos, capacidades e graus. Abbiamo, ciascuno di noi ha una mediunità che può variare in aspetto, in capacità e in grado, in livello. Um outro conceito também que nós superamos entendendo a mediunidade de presciência é o chamado final dos tempos. Finale dei tempi. Allora, un altro concetto che noi superiamo nel momento in cui prendiamo in esame la mediunità e la prescienza è il concetto della fine dei tempi. Como nós veremos adiante, o final dos tempos é simplesmente o fim de uma fase para a inauguração de uma outra fase. Come noi vedremo più avanti, la fine dei tempi non è niente di più che un passaggio, cioè un termine di una fase per passare all'inizio di una fase successiva. Então, para balizar, para nos conduzirmos na leitura do Apocalipse, nós entendemos ser muito importante esse livro aqui, ó, que é o A Caminho da Luz. Quindi per entrare nel merito, nella lettura, per prepararci a entrare nella lettura dell'Apocalisse, è importante anche leggere questo libro che è Cammino da Luz, Cammino della Luce, libro Que parece já está sendo traduzido para o italiano. che è già stato tradotto in italiano, quindi si trova anche in italiano, è il libro dettato da Emmanuel, scritto da Chico Xavier. Non lo abbiamo ancora in divulgazione. Já è stato tradotto da Leila, nostra collega che è qua, ma è ancora in fase di revisione per poter pubblicare. Excelente. Muito bom. Grazie. Grazie. Este livro, A Caminho da Luz, ele cobre todo o período da Bíblia. Allora, questo libro, Cammino della Luce, prende in esame aspetti che coprono tutti diciamo, tutto il tempo della Bibbia, tutti i punti della Bibbia. Por quê? Ele vai tratar da criação do planeta, desde o início da história do planeta, até o futuro da humanidade. Lui tratta di argomenti che partono dall'inizio della storia della Terra, dall'inizio della formazione della Terra, fino al futuro della nostra umanità. Isso. E é um livro muito interessante porque ele mostra os bastidores morais da história humana. È un libro molto interessante perché qui ci mostra gli esempi morali della storia umana. Ele não faz uma avaliação da história humana pela curiosidade dos fatos, mas ele mostra os destinos espirituais por detrás dos fatos. Lui non fa una valutazione dei fatti successi durante la storia umana, ma fa una valutazione morale dei fatti successi e quindi una relazione tra l'aspetto morale dei fatti e le loro conseguenze. Logo na introdução deste livro, Emmanuel, che è lo spirito, in questo libro, durante l'introduzione, lo spirito di Emmanuel, o espírito de Emmanuel vai explicar a formação de 4 raças principais que surgiram no planeta. Lui ci spiega la formazione delle 4 razze principali che si diffusero nel nostro pianeta. Que são os arianos, os egípcios, os hebreus e os indianos. Che sono gli ariani, gli egizi, gli ebrei e gli indiani. Eles deram formação à família indo-europeia, principalmente os arianos. Dos arianos surge a família indo-europeia. Allora, dagli ariani, principalmente dagli ariani, sono quelli che hanno dato inizio alla famiglia indo-europea.
A família indo-europeia, ela tem um notável e inegável papel na condução da evolução do planeta. La famiglia indoeuropea ha un innegabile ruolo di grande importanza nella conduzione, nella prosecuzione della costruzione delle razze europee. Basta considerarmos hoje a influência da cultura ocidental no planeta. Basta considerare quanto sia l'influenza della cultura occidentale sul nostro pianeta. Quem levou essa cultura ocidental adiante foram os arianos. Chi ha portato avanti questa cultura occidentale nell'arco dei millenni sono stati gli ariani. Agora, qual é o fundo? Qual é o fundo, a essência dessa cultura ariana que o Emmanuel explica na introdução do livro? Allora, qual è la base, qual è il principio iniziale di questa cultura ariana che Emmanuel spiega all'inizio del nostro libro, Cammino della Luce? É a busca pelo prazer, pela força, pela conquista e, muitas vezes, pela via da guerra. Allora, la ricerca è che l'umano, l'essere umano, vive alla ricerca del piacere, della forza, della conquista e alcune volte la conquista anche tramite la guerra, quindi la violenza. Pois bem, eu tenho uma notícia para dar para os senhores. E allora io ho una notizia da darvi. Tudo que existe na base dessa cultura vai mudar. Tutto quello che esiste su questa base della cultura ariana si modificherà. Esta é a essência da transição planetária. Questa è l'essenza della nostra transizione planetaria, quella che stiamo vivendo in questi tempi. E esta é a essência da transformação que está no livro do Apocalipse. E questa è l'essenza della trasformazione che troviamo nel libro dell'Apocalisse. São vícios que nós trazemos desde a origem do planeta. Questi che abbiamo menzionato prima sono dei vizi che noi abbiamo ereditato fin dall'inizio del pianeta. O meu bisavô, que é mio bisnonno, que é o avô do meu pai, ele che è il nonno di mio papà, era um italiano. era italiano. Ele nos trazia um ditado italiano que vocês devem conhecer, que se diz... E lui ci ha tramandato un detto, un modo di dire italiano che era... Que se diz que o lobo perde os pelos, mas não perde o vício. Che dice, il lupo perde il pelo, ma non il vizio. Questo è un detto che sigue ser utilizado até agora. Até hoje. Até hoje. A verdade é que o Espiritismo nos mostra que esse ditado ele é uma má concepção da realidade, porque nós vamos evoluir. Allora, il libro della Genesi ci mostra che questo detto è una malinterpretazione della realtà, perché andremo a vedere che invece nella transazione noi andremo a cambiare le nostre punti di base, punti di partenza della nostra filosofia. Pois bem, esses arianos que chegaram no planeta vieram do sistema de Capella. Um planeta que orbita na estrela de Capella. Questi ariani, che poi costituirono la famiglia indoeuropea, sono arrivati dal pianeta Capella. Sono quelli che derivano dall'uscita, dagli esiliati dal pianeta Capella. Isso, são os exilados. E eles vieram expulsos porque não conseguiram acompanhar o ritmo evolutivo daquele orbe. E loro dal pianeta Capella sono stati espulsi in quanto non sono riusciti a progredire, evolversi sufficientemente per poter rimanere, accompagnare l'evoluzione del pianeta Capella. Mario, não é pianeta Capella, porque Capella é la stella, è del sistema Capella. Ok, non è il pianeta Capella, ma è un
È un sistema come fosse il sistema solare. Isso. Bravo. O planeta que orbita a estrela de Capella. Ok, ok, sono pianeti nell'orbita della stella di Capella. Certo. Isso. Obrigado. Pois não. E esse povo, essa comunidade inúmera, numerosa, chega no planeta Terra com seus vícios. Questa comunità, questo popolo, quindi viene esiliato da Capella e viene mandato sulla Terra e arriva sulla Terra portando le proprie abitudini, quindi anche i propri vizi, i difetti. Adivinhem, são esses Indoviniamo. vícios que marcam e caracterizam a cultura ocidental atual. Allora noi possiamo indovinare che questi sono i vizi che ancora oggi segnano e individuano la cultura nostra occidentale. É claro que a nossa cultura também tem vantagens. È chiaro che anche la nostra cultura ha degli aspetti positivi. E o Emmanuel destaca essas vantagens no livro. Ed Emmanuel nel suo libro Nel cammino della luce li va ad evidenziare questi aspetti positivi. Mas nós estamos no ápice, no momento culminante da nossa evolução. Ma noi siamo all'apice, nel momento culminante oggi della nostra evoluzione. E a alteração desse comportamento vai trazer mudanças drásticas no planeta. E l'alterazione del nostro comportamento ci porterà dei mutamenti, dei cambiamenti drastici sulle nostre vite. Então, nós temos trechos aqui na tela em que Emmanuel vai destacar as mudanças que nós vamos enfrentar. E quindi qui ho riportato su questa slide alcuni brani, alcuni punti dove Emmanuel ci va a identificare dei punti. Che podemos leer? Pois não? Tá bom? Allora, sono fioriti in Europa e oggi raggiungono uno dei periodi più acuti di transizione nella loro marcia evolutiva. Si avvicina il momento in cui tutti i valori terrestri saranno controllati per la rinascita delle energie creative di un nuovo mondo. Tutti i paesi sono chiamati a verificare i valori della maturazione spirituale dell'umanità, verificati nella sfera 2 millenni fa. Quelli che sono i valori che sono quindi nati sulla Terra da 2 millenni, da 2000 anni fa, oggi siamo chiamati a riverificarli per modificarli. Isso. Então, vejam que nós estamos no ápice da nossa evolução. Daí, toda a turbulência que nós assistimos hoje no planeta. E quindi vediamo che noi siamo appunto all'apice del nostro punto di evoluzione e qui andremo a verificare quali saranno le modificazioni che si verificheranno. É muito importante entender que os espíritos explicam para Kardec no livro A Gênese que o mal não deixaria o planeta sem fazer ruído. È molto importante sottolineare che gli spiriti hanno spiegato a Kardec, durante la scrittura del libro della Genesi, che questo male non se ne andrà dalla Terra senza farsi vedere, cioè in sordina, ma si rivelerà. Logo, esse turbilhão de mudanças e que às vezes nos assustam são processos naturais da transformação necessária para todos nós. Quindi questi momenti di paura, di incomprensione, di difficoltà che stiamo attraversando oggi sono esattamente questi dovuti a questi momenti di cambiamento, sono gli effetti del momento del cambiamento che stiamo vivendo. E o nosso destino, segundo o Apocalipse, é a Nova Jerusalém. Secondo l'Apocalisse, il nostro prossimo destino sarà la Nuova Gerusalemme. O Apocalipse, ele traz mensagens através de símbolos. L'Apocalisse ci porta dei messaggi attraverso dei simboli.
E a Nova Jerusalém é um símbolo importante. E la Nuova Gerusalemme come descritta, è per noi un simbolo molto importante. O que ela significa? E che cosa significa? Segundo a mediunidade de Francisco Cândido Xavier, Secondo la mediunità di Francisco Candido Xavier, a Nova Jerusalém é a humanidade evoluída. la Nuova Gerusalemme è l'umanità evoluta, rimessa dopo la transazione. É a humanidade depois da fase da regeneração. Esatto, è la nostra umanità dopo aver attraversato la fase di rigenerazione. Então, no Livro dos Espíritos, nós temos a explicação sobre as várias fases planetárias. Nós temos os planetas de prova e expiação, o planeta de regeneração e os mundos felizes. E noi intanto, se vediamo nel libro degli spiriti, abbiamo la specificazione di quali sono i mondi le possibilità dei diversi mondi, ovvero abbiamo i mondi di prova e espiazione, abbiamo i mondi di rigenerazione e abbiamo i mondi felici. A Nova Jerusalém é o paradigma do planeta no estado de mundo feliz. Quella che è scritta come Nuova Gerusalemme nella Genesi è il paradigma della città dei mondi felici. Ela é também representada por uma mulher que casa com Jesus. Essa viene anche rappresentata come una donna che si sposa con Gesù. A humanidade é comparada à figura feminina num casamento simbólico com os ensinamentos do Cristo. L'umanità viene quindi rappresentata, raffigurata come una figura femminile che unendosi a Gesù quindi percepisce, riceve tutti gli insegnamenti di Cristo. Porque nós ainda não aceitamos essa aliança. Perché noi non abbiamo ancora accettato questa alleanza, noi non abbiamo ancora recepito tutti gli insegnamenti di Cristo. Esse ensinamento tem que ser internalizado no nosso comportamento diário. Questi insegnamenti devono ancora essere internalizzati, fatti propri da ciascuno di noi nella nostra vita quotidiana. É só a partir desse momento é que a humanidade alcançará esse casamento simbólico. E questo succederà soltanto quando l'umanità accetterà questo matrimonio simbolico con Gesù, quindi con la convivenza con gli insegnamenti di Cristo. Vou mostrar para vocês passagens da psicografia de Chico Xavier que falam diretamente sobre esse assunto. Posso farvi leggere alcuni passaggi tratti dalle psicografie di Chico Xavier che vanno a individuare esattamente questo punto. Porque vejam vocês, para muitos cristãos, como os católicos, por exemplo, per molti cristiani, come per esempio i cattolici, a Nova Jerusalém pressupõe a destruição deste planeta. La Nuova Gerusalemme presuppone la distruzione di questo pianeta. Qual é a concepção? A concepção é: este planeta será destruído e os eleitos formarão um novo planeta. Qual è la concezione? La concezione è che questo pianeta sarà completamente distrutto e noi parteciperemo alla formazione di un nuovo pianeta. É por isso que muitos têm medo do Apocalipse. È per questo che molti hanno paura dell'Apocalisse. O que o Kardec vai dizer na Gênese é que não faria sentido Deus destruir um planeta quando ele estivesse já estável. E quello che invece ci dice Kardec è che non avrebbe senso che Dio distruggesse un pianeta quando lui esiste ed è già stabile. Mas vejam vocês que há mais. Por quê? Nessa concepção, existe uma descrença a respeito da evolução humana. Ma esaminiamo noi tutti quanti che c'è di più, perché esisterebbe una... No entendi una fala. É o seguinte,
Na concepção católica, o homem está Ok. destinado a falhar em razão do pecado original. Ok, allora nella visione cattolica l'uomo è destinato a peccare perché è macchiato col peccato originale. Não há solução para a humanidade. Non c'è una soluzione per l'umanità perché c'è ancora il peccato originale che ci opprime. É uma visão pessimista. Então, eles concebem que esse planeta tem que ser destruído. Ed è una visione pessimista e quindi l'unico modo di uscire è che questo pianeta venga distrutto. O Espiritismo nos traz uma visão realista e positiva. Invece lo spiritismo ci porta una visione ottimista e positiva, realista e positiva. Por mais que demore, um dia esse planeta vai ser a Nova Jerusalém. Per quanto possa tardare, per quanto ci possa voler tanto tempo, comunque un giorno questo pianeta, anche questo stesso pianeta, diventerà la Nuova Gerusalemme, quindi un pianeta della felicità, della vita felice. Então vamos a algumas passagens do Chico Xavier. Quindi andiamo a leggere questi passaggi di Chico che A riguardano. obra chamada O Livro da Esperança, prendendo in esame un libro chiamato Il Libro della Speranza. o Chico Xavier vai dizer que a Bíblia termina E Chico ci dice che la Bibbia termina com la a sua imagem da humanidade futura e liberta. con la visione sublime della futura umanità nella Gerusalemme liberata, stabilendosi gloriosamente in una gioia infinita. Então vejam, o Apocalipse termina com o surgimento da Nova Jerusalém, mostrando o futuro da humanidade. E quindi vediamo che l'Apocalisse termina con l'avvento della Gerusalemme, della nuova Gerusalemme, quindi con l'arrivo della umanità al mondo della felicità. Al mondo Quando nós assistimos ao final de um filme ou lemos o final de um livro, nós já sabemos para onde tudo caminha. Quando noi guardiamo un film e quindi assistiamo alla fine del film oppure leggiamo le ultime pagine di un libro, noi già riusciamo a individuare dove sta andando, come finirà. Leggendo le ultime pagine ci immaginiamo come finirà. Então, o que nós estamos vendo é que o Apocalipse nos direciona para um futuro promissor da humanidade. E quindi quello che noi oggi riusciamo già a vedere è che l'Apocalisse ci sta direzionando, ci sta indirizzando verso l'evoluzione dell'umanità. É a humanidade a caminho da luz. È l'umanità in cammino verso la luce. Uma outra passagem do Chico está no livro 50 anos depois. Un altro passaggio di Chico è nel libro 50 anni dopo. Ele também vai dizer que a lui humanidade anche, hoje decadente vai se transformar pela Jerusalém libertada. lui anche ci dice che verrà il tempo in cui l'umanità, oggi decadente e corrotta, si sentirà sulla strada per una nuova Gerusalemme gloriosa e liberata. Mas por que foi eleita a figura da Jerusalém? Ma perché è stata utilizzata la figura di Gerusalemme? É porque a primeira Jerusalém falhou. Perché la prima Gerusalemme ha fallito, è caduta. Falhou no sentido de perseguir, matar o Cristo e não internalizar o seu ensinamento. Ha fallito la sua missione nel senso che hanno deciso di uccidere e crocificare Cristo invece di prendere i suoi insegnamenti. A Nova Jerusalém se projeta para o planeta inteiro. O planeta inteiro vai se tornar a nova eleita de Deus. La nuova Gerusalemme si prospetta come il pianeta intero, sarà il pianeta intero che si trasformerà in un mondo dove la legge di Dio è utilizzata.
E vemos, então, o último capítulo do livro A Caminho da Luz, que é um roteiro para a interpretação do Apocalipse. L'ultimo capitolo del libro Il Cammino della Luce, che è molto interessante per l'interpretazione della Genesi. No último capítulo, ele vai falar do Evangelho e o futuro, trazendo uma visão de perspectiva sobre o que esperarmos. In questo ultimo capitolo lui ci parla del Vangelo e il futuro, Con una prospettiva di ciò che doveva dandoci una prospettiva di quello che ci possiamo attendere dal futuro. O livro se casa perfeitamente com o Apocalipse. E il libro si sposa perfettamente con l'Apocalisse. Nós vamos ver no Apocalipse Noi vediamo nell'Apocalisse duas passagens específicas. due passaggi specifici. Capítulo 1, versículos 1 e 19. Capitolo 1, versetto 1 e 19, da 1 a 19. Que o próprio Cristo explica para João, que está trazendo para ele visões sobre fatos futuros. Dove Cristo spiega a Giovanni che lui sta avendo delle visioni su quello che saranno i fatti futuri. No capítulo 14 do livro A Caminho da Luz, nel capitolo 14 del libro Cammino della Luce, Emmanuel vai falar diretamente sobre o Apocalipse. Emmanuel parla direttamente riguardo l'Apocalisse. Ele traz diretrizes de interpretação. E lui ci dà delle direttive per l'interpretazione. Que eu chamo de pilastras interpretativas. Che io considero come dei pilastri interpretativi. Porque nos conduzem com muita segurança na leitura do livro. Perché ci permette di avere molta sicurezza nella lettura del libro. Neste capítulo 14, nós temos dois subitens, que é o Apocalipse de Giovanni e Identificazione della Bestia apocalíptica. In questo capitolo 14 noi abbiamo l'indicazione, abbiamo due sottotitoli. Uno è l'Apocalisse di Giovanni e l'altro è l'identificazione della bestia, della bestia apocalittica. Vejam só. Vediamo. Existe uma figura maligna no Apocalipse que é a besta. Esiste una figura maligna nel libro dell'Apocalisse che è chiamata la bestia. Muitos desistiram de compreender o que seria essa besta. Molti non sono riusciti a rendersi conto, a capire di che cosa sia la bestia. Emmanuel vai nos explicar do que se trata. Allora Emmanuel ci spiega di che cosa si tratta. Neste capítulo 14, eu selecionei deste capítulo o trecho que está aí na tela, eu pediria que vocês lessem, por favor. Allora, di questo capitolo 14 io ho identificato questa parte che vorrei leggere e ve la leggo io. Le guerre, le nazioni future, i tormenti a venire, il commercialismo, le lotte ideologiche delle città occidentali, delle civiltà occidentali, sono lì intervistati in dettaglio. E la figura più dolorosa, elencata lì, che si offre ancora alla visione del mondo moderno, è molto quella della Chiesa perduta di Roma, simboleggiata dalla bestia, vestita di viola e bevuta dal sangue dei santi. Então vejam bem. Em primeiro lugar, Emmanuel está explicando aqui que o Apocalipse traz previsões detalhadas, em detalhe, sobre o futuro. Come prima indicazione che possiamo trarre da questo è che Emmanuel ci sta dando delle indicazioni ben dettagliate su una cosa che avverrà in futuro. Allan Kardec não chega a considerar a possibilidade da mediunidade de presciência entrar nesses detalhes. Allan Kardec non arriva a considerare la mediunità e prescienza
fino a questo dettaglio. O que acontece é que a mediunidade de Francisco Cândido Xavier desdobra os ensinamentos dos espíritos para nos mostrar que a mediunidade de presciência tem essa capacidade. Quello che succede è che la grande medianità di Francisco Cândido Xavier ci consente di arrivare a percepire che la medianità effettivamente arriva ad avere questi aspetti di preveggenza. Então, nós vemos mais uma vez que não se trata de uma previsão probabilística sobre o futuro. Quindi anche in questo caso vediamo una volta in più che non stiamo parlando di una previsione probabilistica riguardo il futuro. O Cristo que se comunica com Giovanni, ele vê o próprio futuro. Il Cristo che si comunica con Giovanni, lui vede esattamente il proprio futuro. E eu vou provar para vocês. Vou provar para vocês com outro trecho que está no livro. E io posso provarvi questo per voi in un altro brano che sta in questo libro, Cammino da Luce. Vamos. Leiam para a gente, por favor. E questo trecho che riguarda. Per quanto riguarda il numero 666, senza fare riferimento alle interpretazioni con i numeri greci nei loro valori, dobbiamo ricorrere ai numeri romani nel loro significato. Non perché sono più popolari e noti, spiegando che il sommo pontefice della Chiesa romana, che usa i titoli di Vicarius Generalis Dei Interris, Vicarius Filii Dei e Dux Cleri, che significa vicario generale del Dio sulla terra, vicario del Figlio di Dio e principe del clero, sarà sufficiente un piccolo gioco di pazienza per lo studioso, aggiungendo i numeri romani, trovare in ciascun titolo papale al fine di trovare la stessa 666, equazione di ciascuno di essi. Infatti, Vic Arius è 516, quindi tá bom. Tem que, aí a dica é o seguinte, você tem que pegar cada algarismo romano e somar todos eles separadamente. Esatto. Prendendo i numeri romani separatamente, ciascuno di queste lettere scritte in rosso, otteniamo in ciascuna delle frasi il numero 666. Mas não é a frase toda, é cada um dos 3 títulos, são 3 títulos. Sì, sono 3 titoli, ognuno dei 3 titoli, quindi Vicarius Generalis Dei Interris è uno, Isso. Vicarius Filis Dei è un secondo, Dux Cleri è il terzo, e tutti e 3 costituiscono il numero 6 romano. 6, 6. Io ho messo la nota nella chat. A soma nella chat. Cada um deles leva ao número 666. Cada um deles. Ciascuno di questi 3 contiene in numeri romani il numero 666. Que é o número referido no Apocalipse para identificar a besta. Ovvero il numero 666, che è il numero che l'Apocalisse utilizza l'Apocalisse per indicare la bestia. Ok, vamos entender uma coisa aqui. Vamos entender uma coisa. Esses títulos não existiam na época em que Jesus trouxe a comunicação para João. Allora, vorremmo evidenziare una cosa. Questi titoli non esistevano quando Gesù ha comunicato a Giovanni queste profezie. Esses são títulos criados a posteriormente. Questi sono dei titoli che sono stati creati successivamente, dopo. Pela instituição do papado. Durante l'istituzione del papato, quindi 600 anni dopo. Então nós estamos entendendo aqui, nós percebemos aqui que Jesus estava vendo um título que sequer havia sido criado ainda. Quindi noi qui ci rendiamo conto che Gesù aveva già
previsto e utilizzato dei titoli che all'epoca non erano ancora stati creati. O título do cargo do Papa, que sequer existia. Che erano dei titoli che individuavano gli incarichi del Papa, che all'epoca assolutamente non esisteva, nemmeno il Papa esisteva. Então, nós percebemos aqui que Jesus estava estava mirando o futuro. E quindi da questo possiamo desumere che Gesù in quel momento stava vedendo il futuro. Através dessa dica de Emmanuel, Attraverso questa indicazione di Emmanuel, nós podemos perceber que o Apocalipse se resume a duas grandes fases da humanidade. possiamo percepire che l'Apocalisse si riassume in due grandi fasi. A primeira fase é a fase da grande tribulação. La prima fase è la fase della grande tribolazione, Que foi causada pelos desvios da Igreja Romana. che è stata causata dal disvio della Chiesa romana. Isso. Vejam bem, nós não estamos criticando a concepção cristã em si. Fate bene attenzione, noi non vogliamo criticare la costruzione della Chiesa romana di per sé stessa. Isso. A grande avaliação que os espíritos trazem para todos nós são os desvios que foram causados em nome de Jesus. La grande valutazione che gli spiriti ci presentano sono gli svii, le devianze che questa Chiesa ha preso rispetto ai dettami di Gesù, agli esempi di Gesù. Basta estudarmos a storia. Vamos pegar dois exemplos. È sufficiente studiare la storia per avere Vamos questi pegar esempi. dois exemplos neste ponto. Possiamo prendere per esempio due fatti di esempio. Cruzadas e a Inquisição. Le crociate e l'Inquisizione. O que isso trouxe de ruim para a humanidade? Che cosa queste due cose hanno portato di male per l'umanità? Trouxe o retardamento da cristianização, o atraso da cristianização. Hanno portato il ritardo, quindi il ritardo, l'arretramento della cristianizzazione. Sim, porque quando a igreja poderia dar o exemplo de piedade e humildade, como Francisco de Assis ensinou, ela deu o exemplo de guerra, de destruição e de ambição. Sì, perché mentre la Chiesa avrebbe dovuto dare un esempio di umiltà e di fraternità, come quella che era per esempio predicata da Francesco di Assisi, la Chiesa con le crociate invece ha dato un aspetto di forza, di prepotenza, di guerra, distruzione, violenza. Então, este primeiro período, que está previsto no Apocalipse, que é a fase negra da grande tribulação, e quindi questo primo periodo che è stato previsto dall'Apocalisse, come è stato descritto nel libro dell'Apocalisse come la fase nera della grande tribolazione, é o momento em que os ensinamentos de Jesus foram desviados. È il momento in cui gli esempi di Gesù sono stati, gli insegnamenti di Gesù sono stati sviati. Existe um segundo momento, que é o momento de renovação. Esiste poi invece un secondo momento, che è il momento di rinnovazione. Que é também chamado, na cultura hebraica, de o dia do Senhor. Che è anche chiamato, viene anche chiamato nella cultura ebraica il giorno del Signore. Através do momento, nesta fase, que é o dia do Senhor, nós teremos o fim das trevas e o resgate dos ensinamentos superiores. Quando raggiungeremo questo momento, che sarà il giorno del Signore, noi lasceremo la zona delle oscurità per entrare in una nuova fase di luce emanata dal Signore. O que permite essa transição é a vinda do Espiritismo.
Quello che dovrà permettere questa transizione è la venuta dello spiritismo. O que eu quero mostrar para os senhores aqui é que a vinda do Espiritismo está prevista no próprio Apocalipse. Quello che vorrei mostrare a noi che siamo presenti è la... mi ha fatto perdere la cosa. O advento, a vinda do Espiritismo prevista no È próprio che Apocalipse. l'avvento dello spiritismo già era stato descritto nelle Sacre Scritture, nella Apocalisse. Um exemplo é o capítulo 14 do Apocalipse, Un esempio è nel capitolo 14 dell'Apocalisse, que traz símbolos que mostram a vinda do Espiritismo. che descrive dei simboli che dimostrano l'evento dello spiritismo. É o Espiritismo que volta no planeta resgatando os ensinamentos de Jesus e permitindo o início do raiar do sol, o dia do Senhor. È uno spiritismo che entra nell'umanità riportandola verso gli insegnamenti di Gesù e quindi gli permette di tornare a splendere della luce. Os senhores já sabem que lá no Evangelho de João, capítulo 14, versículos 15 adiante, noi già sappiamo che nel Vangelo di Giovanni, capitolo 14, versicolo 5 in avanti, 15, versículo 15 adiante, da 15 in poi, nesse trecho do Evangelho de João, nós temos a promessa da vinda do Consolador prometido. in questo brano del Vangelo di Giovanni noi abbiamo la promessa dell'arrivo, dell'avvento di un consolatore. Esse Consolador que Jesus mandaria quando a humanidade estivesse preparada é o próprio Espiritismo. Questo consolatore che Gesù avrebbe mandato quando l'umanità fosse stata preparata, fosse pronta a riceverlo, è lo spiritismo. Jesus diz que ele mandaria o Espírito da Verdade. Gesù dice che lui avrebbe mandato lo spirito della verità. E foi exatamente o Espírito da Verdade que entra em contato com Allan Kardec e coordena o trabalho de sistematização dos ensinos dos espíritos. E fu esattamente lo spirito della verità che si mise in contatto con Allan Kardec per coordinare i lavori della dottrina della dottrina dello spirito, della codificazione della dottrina spirita. Volevo dire codificazione. Nós temos aqui no segundo livro de Tessalonicenses. Noi abbiamo qui nel secondo libro ai Tessalonicesi um trecho que demonstra essa dualidade entre o período de trevas, que é a grande tribulação, e o dia do Senhor. Un brano che parla di questa dualità tra il periodo di oscurità, di buio e l'avvento della luce. Veja que no versículo 1 é trazida a promessa de que Jesus voltaria. Vediamo qui nel primo versicolo, nella prima parte, che viene rivelata il fatto che ora vi preghiamo, fratelli, riguardo alla venuta del Signore nostro Gesù Cristo e delle nostre riunioni con Lui. Esse é o chamado, segundo a cultura hebraica, o chamado retorno de Jesus. Questo, secondo la cultura ebraica, è quello che loro hanno chiamato il ritorno di Gesù. E o que o Espiritismo fala sobre o retorno de Jesus? E che cos'è che ci dice lo spiritismo riguardo al ritorno di Gesù? O que vocês pensam sobre isso? Che cosa voi pensate su questo? Kardec responde no livro A Gênese. Nel libro La Genesi, Kardec risponde al riguardo. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. E lo vedremo dopo, tra le prossime Vou fazer um slide. suspense. Vou fazer um suspense com vocês. Facciamo un attimo un momento di suspense per tutti noi. Veja que no versículo 2, no final, na parte final, ele diz, olha, o dia do Senhor vai chegar, mas não está tão perto como vocês imaginam.
Vediamo che nell'ultima parte del versetto 2 di questo brano, lui ci dice quasi che il giorno del Signore sia imminente. E quindi lui sta quasi per arrivare. Isso. Só que ele diz, na parte final, no versículo 3, ele vai falar, primeiro, antes da vinda do dia do Senhor, virá primeiro a grande fase da traição. Allora, però poi nel versetto successivo, nel 3, ci spiega. Prima, infatti, dovrà avvenire l'apostasia e dovrà essere rivelato l'uomo iniquo, il figlio della perdizione, colui che si contrappone e si innalza sopra ogni essere che viene detto Dio o è oggetto di culto, fino a sedere nel tempio di Dio, additando se stesso come Dio. Então vejam bem, prestem atenção. Em primeiro lugar, os hebreus sabiam que viria uma fase de traição, de deturpação, daqueles que se sentariam no trono de Deus, se supondo na posição do próprio Deus. Allora, quindi questo ci lascia vedere che già nella cultura degli ebrei loro predicevano che nella cultura ebrea sarebbe arrivata prima della trasformazione una fase di tradizione, di tradimento, un tradimento che viene qui individuato come la grande fase di tradimento dell'uomo, dell'umanità, in questo caso sarà della Chiesa, verso Dio. Então, os judeus, quando eles interpretaram as escrituras, eles sabiam que primeiro viria a tribulação e somente depois viria a fase de renovação. E quindi è qui dove ci spiega che dobbiamo aspettarci due passaggi. Prima ci sarà una tribolazione e dopo ci sarà una liberazione. Esattamente. Gli ebrei sapevano già questo. Gli ebrei già sapevano questo. E questo lo dicevano già gli ebrei. Certo. Sabia. A palavra utilizada nessa passagem é de apostasia. Vamos entender o seu significado. Ecco, la parola che ho letto prima, apostasia, è stata usata in questo brano e andiamo a vederne il significato. Nós vamos ver daqui a pouquinho o significado de apostasia. Lo vediamo tra un po'. Uma outra passagem que mostra essa dualidade entre o período da tribulação e depois a renovação no dia do Senhor está lá em Atos dos Apóstolos. Un altro brano che ci evidenzia questa dualità, cioè questa conseguenza di prima un periodo di tradimento e poi un periodo di liberazione, lo troviamo in questo brano tratto dagli Atti degli Apostoli. Nos 3 versículos iniciais que estão em azul, nei 3 versicoli iniziali che sono in blu, nós vemos a previsão do dia do Senhor vinculada à mediunidade, à vinda da mediunidade. Noi vediamo la previsione della venuta del Signore prospettata dalla mediunità, proposta então, dalla mediunità. O dia do Senhor seria marcado por uma renovação através da mediunidade. E il giorno del Signore verrà previsto attraverso la mediunità. Quando o Espírito sopraria sobre todos. Quando lo Spirito soffierà su di noi, su tutti noi. Isso. Vocês podem ler o trecho que vocês Possiamo já leggere il percebem trecho che dice negli ultimi giorni, dice il Signore, io offenderò il mio spirito e fonderò il mio spirito sopra ogni persona. I vostri figli e le vostre figlie profeteranno, i vostri giovani avranno visioni e i vostri anziani faranno dei sogni. E anche sui miei servi e sulle mie serve in quei giorni effonderò il mio spirito ed essi profetizzeranno. Farò prodigi in alto nel cielo
e segni in basso sulla terra. Esse é o período da renovação marcado com a vinda do Espiritismo. E questa è l'indicazione del periodo di rinnovazione segnatamente per l'avvento dello spiritismo. No versículo 19, nós vemos o Paulo, apóstolo Paulo, compreendendo que antes desse período de renovação viria a deturpação. In questo versicolo 19 capiamo che l'Apostolo Paolo ha spiegato che prima di questa rivelazione veniva un periodo di difficoltà. É o trecho que está em vermelho. E quando se fala sobre a lua em sangue, e questa parte che è scritto in rosso, dove parla sangue e fuoco e nuvole di fumo. Il sole si muterà in tenebra e la luna in sangue. E questa è l'indicazione del periodo di nero, di oscurità, di treva. É a indicação do período de escuridão, porque são símbolos que indicam o período das trevas, os mesmos símbolos que estão no Apocalipse. Questi sono i simboli che indicano il periodo delle oscurità, che sono gli stessi simboli che troviamo anche nel libro dell'Apocalisse. Então, nós vimos que a passagem fala sobre a apostasia. O que é a apostasia? Allora, avevamo visto che nella pagina precedente c'era questa parola apostasia. Che cos'è l'apostasia? O período da grande tribulação é o período da defecção, é o período da traição daqueles que foram chamados a servir a Jesus. Il periodo della grande tribolazione è il periodo dell'oscuro, del tradimento, delle persone che hanno tradito che sono chiamate per servire e tradirono la vita di Gesù. Isso. E nós falamos com o coração triste, porque fomos nós mesmos que fizemos isso no passado. Noi parliamo con il cuore triste perché siamo stati noi stessi nel nostro passato. Que a grande prostituta do Apocalipse é a Igreja Romana. E la grande prostituta dell'Apocalisse è la Chiesa romana. Por que o Apocalipse usa a figura da prostituição para se vincular à besta? Perché l'Apocalisse usa la figura della prostituzione per indicare, per spiegare la bestia? Exatamente porque denota a apostasia, a traição, a troca de valores espirituais superiores por interesses inferiores. Perché specificamente denota la apostasia, cioè la tradizione, il tradimento. Il tradimento è quindi l'apostasia è il tradimento della credenza religiosa, l'abbandono della credenza religiosa. Segundo Emmanuel, no livro A Caminho da Luz, secondo Emmanuel, nel libro A Cammino della Luce, o período de 1260 anos esiste un periodo di 1260 anni que está previsto expressamente no capítulo 12 do Apocalipse, che è indicato espressamente nel capitolo 12 dell'Apocalisse, é o período de domínio da Igreja Romana. Che è il periodo del dominio della Chiesa romana. Que se inicia com o estabelecimento do papado em 610. Che si inizia con lo stabilimento del papato nell'anno 610. E termina em 1870. E termina nel 1870. Com a declaração da infalibilidade papal. Con la dichiarazione della infallibilità papale. Com a declaração da infalibilidade papal, a Igreja Romana decreta sua morte. Con questa dichiarazione della infallibilità del Papa, la Chiesa romana decreta la sua morte. E assim foi interpretado no mundo. Ed è così che è stata interpretata nel mondo.
Porque nós já tínhamos a humanidade em plena posse do iluminismo, Perché noi avevamo l'umanità già in pieno sviluppo dell'illuminismo, e não poderíamos mais aceitar racionalmente e non avremmo più potuto, come umanità, accettare razionalmente um ser humano de carne e osso que é um irmão igual a nós, l'esistenza di un essere umano in carne ed ossa, uguale a ognuno di noi, que se supõe infalível, che si propone come infallibile, apenas porque está exercendo um cargo. soltanto perché è stato nominato con un incarico. Então, esta arrogância trouxe descrédito. E quindi questa enorme arroganza ha portato ad un discredito. E nós precisamos entender isso. E noi abbiamo bisogno di capire questo. Porque muitas pessoas hoje rejeitam o cristianismo e rejeitam Jesus porque não entendem. Perché molte persone oggi rigettano il cristianesimo e rigettano Gesù perché non capiscono. Porque pensam que Jesus ensinou essa arrogância. Perché pensano che sia stato Gesù a insegnare questa arroganza della Chiesa. E, na verdade, os ensinamentos de Jesus não correspondem a isso. Invece, nella verità, gli insegnamenti di Gesù non corrispondono a questo. E quem faz hoje esse resgate é o Espiritismo. E chi sta facendo oggi questa rivelazione è lo spiritismo. Se lermos o Evangelho segundo o Espiritismo, Se noi leggiamo nell'Evangelo secondo lo spiritismo, nós vamos compreender a essência mais pura do ensinamento de Jesus. noi riusciamo ad andare a percepire l'essenza più pura degli insegnamenti di Gesù, Sem a contaminação dos dogmas e dos interesses humanos. senza la contaminazione dei dogmi e degli interessi umani. Então, nós podemos dividir o Apocalipse na fase da grande tribulação, E quindi noi possiamo dividere l'Apocalisse in una fase della grande tribolazione, que vai de 610 a 1870, che va dal 610 al 1870. com o surgimento do Espiritismo, Poi con l'insorgere dello spiritismo inicia uma nova fase que é o Dia do Senhor. inizia una nuova fase, che è quella chiamata del giorno del Signore. E quando é que termina essa nova fase? E quando è che termina questa nuova fase? Na vinda da Nova Jerusalém. Nell'avvento della nuova Gerusalemme. Ou seja, o Espiritismo agora vai atuar na renovação até a renovação da humanidade. Ossia, lo spiritismo adesso prenderà l'avvento e guiderà l'umanità verso la nuova Gerusalemme, Então, prestem per atenção, una senhores, rinnovazione dell'umanità. na renovação da humanidade. Os senhores entendam, por favor, que o Espiritismo está no centro do Apocalipse, e poucas pessoas sabem disso. Vorrei farvi notare e sottolineare che lo spiritismo è al centro del libro dell'Apocalissi e vorrei farlo notare perché poche persone si sono rese conto di questo. Há uns minutos atrás eu perguntei para vocês sobre a vinda, o retorno de Jesus no planeta. Qualche minuto fa vi ho chiesto a voi al riguardo del ritorno di Gesù sulla terra. Vamos ver o que Kardec explica no livro A Gênese. Andiamo a vedere che cosa ci spiega Kardec nel libro della Genesi. Eu peço a vocês que leiam, por favor. Posso leggere. Gesù annuncia il suo secondo avvento, ma non dice assolutamente che tornerà sulla terra con un corpo carnale, né che il Consolatore sarà personificato in lui. Si presenta come dover venire nello spirito, nella gloria di suo Padre, per giudicare il merito e il demerito e per prendere ognuno secondo le sue opere.
quando verranno i tempi, Allan Kardec, la Genesi, capitolo 17.45. Nesse trecho, Kardec explica que o tão esperado retorno de Jesus é a vinda do Espiritismo. In questo brano, Kardec presenta il fatto che il tanto atteso ritorno di Gesù non è nient'altro che l'avvento dello spiritismo. E daí nós percebemos a importância desse conhecimento que nós temos nas nossas mãos. E da qui noi ci rendiamo conto dell'importanza e del grande valore che ha questa novella che abbiamo noi nelle nostre mani. Percebam que na terceira parte do trecho, Kardec vai dizer que a vinda do Espiritismo vem fazer algo como um julgamento da humanidade. Vediamo che nella terza parte di questo brano Kardec ci dice che Gesù verrà, cioè che questa venuta viene anche per giudicare il merito e il demerito dell'umanità. Esse é o sentido de julgamento do Apocalipse. E questo è il senso delle parole di giudizio che sono indicate nell'Apocalisse. O chamado juízo final é nada mais do que a separação do joio e do trigo. Quello che viene chiamato nella Bibbia il giudizio finale non è nient'altro che quello che noi spiritisti chiamiamo la separazione del grano dall'erba. E quem nos ajuda a fazer essa seleção E chi è che ci aiuta a fare questa selezione? são os ensinamentos dos Espíritos. Sono gli insegnamenti degli spiriti. Então está lá no Evangelho de Mateus. E quindi andiamo a vedere dal Vangelo di Matteo. Eu peço a vocês que leiam esse trecho, por favor. E il nemico che l'ha seminata è il diavolo. La mietitura rappresenta la fine del mondo e i mietitori sono gli angeli. Come dunque si raccoglie la zizzania e si brucia nel fuoco, così avverrà alla fine del mondo. Matteo 13, 39 40. Vejam que trecho precioso de Jesus. Guardate che brano prezioso che scrive Gesù qui nel Vangelo di Matteo. Falando através de metáforas, Parlando con una metafora, Jesus estava explicando como seria o final dos tempos. Gesù stava spiegando come sarebbe stato il finale del tempo. O diabo, na verdade, Il diavolo, in verità, é um símbolo do mal. è semplicemente un simbolo del male. O mal dissemina, sementeia, ele espalha sementes da discórdia. Il male distribuisce, semina il seme della discordia. Os anjos são os espíritos chegando à terra, fazendo a ceifa, a colheita das boas uvas. Gli angeli, invece, sono i buoni spiriti che arrivano sulla terra facendo la raccolta delle uve buone. São os mesmos ceifadores que estão no capítulo 14 do Apocalipse. Sono gli stessi raccoglitori che sono indicati nel capitolo 14 dell'Apocalisse. Um símbolo que mostra a aproximação dos espíritos superiores. Un simbolo che ci mostra l'avvicinamento degli spiriti superiori. Quando os homens já estavam mais maduros Quando gli uomini già saranno più maturi para entender e compreender a essência dos ensinamentos de Jesus. per intendere e comprendere l'essenza degli insegnamenti di Gesù. E como Jesus explica neste trecho, E come Gesù spiega in questo brano, é nesta fase que teremos a separação do joio e do trigo. è in questa fase che noi troveremo la separazione tra l'erbaccia e il grano. Então esta separação é o próprio final dos tempos.
E quindi questa separazione è quella che viene indicata come la fine dei tempi, la fine dei giorni. É uma fase de separação dos espíritos superiores dos inferiores. È una fase dove avviene una separazione tra gli spiriti inferiori e gli spiriti superiori. E o que isso tem a ver conosco? E che cosa ha questo a che vedere con noi? Bem, a verdade é que, se nós não mudarmos o nosso comportamento, talvez nós não possamos ficar neste planeta. Beh, la verità è che noi stessi, se noi non riusciremo a evolvere e quindi a mutare il nostro comportamento, probabilmente non riusciremo a rimanere in questo pianeta. Nós sairemos da Terra como os espíritos saíram daquele outro que orbita Capela. Noi ce ne partiremo da questa terra così come successe agli altri nostri avi che venirono espulsi da quel pianeta del sistema di Capela. Porque a trombeta já tocou e as mudanças do planeta já estão acontecendo. Perché le trasformazioni qui nel pianeta stanno già avvenendo. Alfa con beta. Essa trombeta, No. né? La tromba, ha suonato. Disculpa. No, non avevo intendito alfa e beta, era trombeta, perché la tromba è già suonata, è già arrivata l'ora, il pianeta già sta cambiando. Os tempos são chegados, nós estamos no meio da transição. I tempi sono arrivati, noi siamo già nel mezzo della transizione. Então, esses são alguns apontamentos que nós trouxemos para reflexão a respeito da mensagem do Apocalipse à luz do Espiritismo. E quindi questi sono alcuni appunti che noi abbiamo pubblicato relativi a brani trovati che riguardano la venuta dello spiritismo prevista nei Vangeli. Fico à disposição de todos para quem quiser tirar dúvidas e conversar sobre Io isso. rimango qui a disposizione di tutti quelli che volessero fare domande e togliersi dei dubbi riguardo questi argomenti. Grazie mille, Marco. Grazie molte, Marco. Obrigada, Marco. É muito informativo, muito importante. Agradecemos. Veramente fantastico. Ringraziamo a Marco questa splendida, come si dice, esplanazione su questo argomento. E se qualcuno c'è delle domande che vuole fare, lui è disponibile. Grazie ancora, Marco. Eu que agradeço a todos. Um abraço, Marco Justo de Vitória. Um abraço, fiquem com Deus. Obrigado. Nada. Você foi ótimo. Eu que agradeço muito. Fantastico. Vou te convidar para falar aqui, hein? Mario, facci una domanda. La faccio in italiano così poi tu gliela traduci per far capire a tutti. Allora, si è parlato di questo periodo del 600 fino al 1870, un periodo, e poi con lo spiritismo l'entrata della venuta di Gesù. Adesso siamo nel bel mezzo di questa fase della separazione tra il bene e il male, diciamo. Quanto dura, secondo lo studio, secondo la ricerca di Marco, questo periodo? Cioè, per quanto tempo saremo in questa transizione di purificazione? Obrigado. Entendi. Marco, la pregunta você que passamos durante 1200 anos, del 610 al 1870, un periodo da tradição, un periodo das trevas, un periodo mau, digamos, periodo ruim. Agora, depois, com a venida do espiritismo, começou uma transição que vai trazer toda a humanidade até a um mundo de regeneração e um mundo de felicidade. Então, a pergunta é a seguinte: estamos passando de uma fase do mal a uma fase do bem. Esta transição, você
tem una condição de saber quantos anos, quanto tempo pode durar. Como está delimitado em 1270 anos a parte do mal. Tem também uma indicação de um tempo do que é a transição e depois a fase póstuma? Eu, particularmente, não tenho condições de fazer essa avaliação. Nós dependeríamos de alguma revelação espiritual superior. Io in particolare non sono in grado di avere questa informazione. Dovremmo probabilmente chiederla a qualche spirito a livelli superiori. Mas, apesar disso, Ma a partire da questo, nós sabemos que o Chico Xavier, o médium Chico Xavier, noi sappiamo che Chico Xavier, come medium, ele nos disse que em 2057 lui ci ha detto che nel 2057 a humanidade vai se reconhecer na fase de transição, de regeneração. l'umanità si riconoscerà arrivata definitivamente nella fase di rigenerazione. Vejam bem, o Chico nunca disse que em 2057 a Terra já estará totalmente regenerada. Vediamo bene, Chico Xavier non ha detto che nel 2057 la Terra sarà già tutta completamente rigenerata. Ele nos disse que 2057 será um marco da regeneração, uma estaca que vai ser lembrada na história. Lui dice che il 2057 sarà un punto di riferimento della fase di rigenerazione. Sarà una data che verrà ricordata come punto di inizio della rigenerazione. Mas ele não disse o que vai acontecer, qual é o evento. Ma lui non ci dice che cos'è che capiterà, quale sarà l'evento che identificherà questo punto. Eu acredito que será um evento destacado na história da humanidade. Io credo che si tratterà di un evento molto staccato rispetto alla storia dell'umanità. Algo tão importante como foi, por exemplo, a Declaração dos Direitos Universais do Homem. Qualcosa di tanto importante, come per esempio potrebbe essere stato, per fare un paragone, quella che è stata la Dichiarazione dei diritti universali degli uomini. Eu acredito que será algum evento no sentido da fraternidade mundial. Io credo e ritengo che sarà un evento che va nel senso della percezione della uguaglianza mondiale, totale dell'intera umanità. Fraternità universale. Della fraternità universale. Será um evento cultural de impacto. Sarà sicuramente un evento culturale molto impattante. Vamos lembrar que em 2057 o Livro dos Espíritos vai fazer 200 anos. Ricordiamoci che nel 2057 il Libro degli Spiriti compirà 200 anni dalla sua prima pubblicazione. Por causa disso, alguns brasileiros defendem que nós teremos eventos espirituais relevantes no mundo inteiro. Per causa di questo, per questo evento del 200 anni dalla pubblicazione del Libro degli Spiriti, molti brasiliani ritengono che potrebbero succedere degli eventi legati a questo collegamento. Seria algo como um novo Pentecostes. Como em 1850 nós tivemos também um grande Pentecostes espiritual. Sarebbe qualcosa di simile a una nuova Pentecoste, considerando che nel 1857 abbiamo vissuto con l'avvento del Libro degli Spiriti una nuova Pentecoste. Un nuovo Mas tudo Spirito isso Santo. é especulação. Isso é especulação. Nós não podemos dizer exatamente qual é o evento. Però questa è soltanto una mia speculazione, una mia idea, un mio concetto, un principio, ma non è comprovato da nessuna rivelazione. Com certeza, o Chico Xavier sabia do que se tratava, mas ele não nos disse.
Sicuramente Chico Xavier sapeva di che cosa si trattava, ma non ce l'ha detto. Grazie, grazie Marco, grazie. Obrigado, Marco. Eu agradeço muito. Alguma altra domanda? Leila? Leila? Sono a posto, sto só aspettando che sia pubblicato a Cammino della Luce per poter tutte queste informazioni essere a disposizione di tutti, perché veramente è incredibile questo libro. Sì, E Marco ha capito quello che ho detto. Marco, grazie Leila. Grazie. Qualcun'altra domanda? Marco, faccio io una domanda. Você tem noção, nós corremos o risco ainda de viver uma guerra? Olha, você quer fazer a pergunta em italiano para o pessoal entender? Ho chiesto a Marco se noi oggi incorriamo ancora nel rischio di vivenciare una guerra. Eu vou responder com palavras. Eu vou responder com base no que disse o próprio Chico Xavier. Io risponderò sulla base di quello che ci ha detto proprio Chico Xavier. O Chico nos disse que enquanto existirem armas de destruição em massa no planeta, Chico ci dice che fin quando esisteranno sulla Terra delle armi di distruzione di massa, nós corremos o risco do seu uso. noi correremo il rischio che vengano utilizzate. Então nós temos que rezar e orar bastante para aquele momento em que as nações vão se reunir e vão decidir por destruir todos esses armamentos. E quindi noi dobbiamo riunirci, pregare e pregare molto per far sì che questo momento non avvenga, soprattutto quando si riuniscono le varie potenze del mondo. Noi dobbiamo pregare affinché lo spirito di amore prevalga. A partir dessa fase de mudança do paradigma bélico, a humanidade vai caminhar para a fraternidade, eu acredito. A partire da questa fase di cambiamento del paradigma bellico, avremo la possibilità di avere una transazione, sono convinto di questo, che si cancelleranno le possibilità di avere ulteriori guerre. Quindi, grazie Marco, ma quindi più importante che mai è che noi possiamo cambiare atteggiamento, pregare di più e cambiare il nostro atteggiamento verso gli insegnamenti di Gesù, para que questo possa veramente succedere. Com certeza. Marco, uma pergunta, né, sobre o fato de nossos fratelos do cosmos, os nossos irmãos de outros mundos. Não será o conhecimento mundial deles que facilitará essa mudança, porque sabendo que a gente não está sozinho, que tem gente mais, até o paradigma sobre a divindade vai poder mudar? Eu ho domandato a Marco sui nostri fratelli del cosmo, dei nostri fratelli di altri pianeti, che se può essere che o cambiamento di paradigma umano possa cadere con la conoscenza di che non siamo soli e che esistono altri e che potrà cadere pure il concetto di divinità che ognuno si mantiene separato e che siamo tutti fratelli nel cosmo. Eu entendo que isso realmente pode acontecer e vai Io capisco che ajudar muito. Capisco che questo può realmente accadere, succedere. Mas eu convido vocês a uma reflexão. Ma io vi invito a fare una riflessione. Esses irmãos não vão chegar na Terra sem ser convidados.
Questi fratelli non potranno venire sulla nostra terra senza essere invitati. Mas não basta um convite formal. Ma non basta un invito formale. Esse convite aos irmãos de outras civilizações, Questo invito verso gli fratelli di altre civilizzazioni ele tem que estar embasado no nosso comportamento e no nosso merecimento. deve essere insito nel nostro comportamento e nel nostro convinzione. O que isso significa? Che cosa significa questo? Se nós não dermos um passo na direção deles, Se noi non faremo un passo verso la loro direzione, eles vão continuar recuados. loro continueranno a essere staccati da noi. Eles só vão dar passos na nossa direção Loro solo daranno dei passi verso di noi, ci si avvicineranno, na mesma proporção dos passos que nós dermos em direção deles. nella stessa proporzione in cui noi daremo dei passi verso di loro. Ou seja, nós temos que fazer a nossa tarefa de casa. Ossia, siamo noi che dobbiamo fare i nostri compiti di casa. Porque se não for assim, a humanidade não vai merecer ainda. Perché se non facciamo così, l'umanità non meriterà ancora di avere queste visite. Grazie, grazie mille. Eu que agradeço. Interessante. Molto Grazie. interessante. Posso fare una pregunta io? Pois não. Todo lo que hemos hablado, individuiamo la Iglesia cattolica romana come la bestia, come la traidora, come todo quanto de mal, diciamo quello che ha identificato un periodo di mal, un periodo di treva, un periodo di oscuro. Però conoscendo la Iglesia, la sua organizzazione completa, non solamente il Papa o il Bispo e digamos las personalidades importantes, ma dentro da Iglesia romana existen muitos frades, muitos praticantes, muitos padres que agem com muito amor, com muita caridade, seguindo muito ensinamento de Jesus, muito mais do que é a instituição da Igreja. Eu queria saber como podemos, na doutrina espírita, sottolinear, identificar e valorizzare quello che è il valore di una condizione da Iglesia che non è completamente oscura e tenebra come si indica. Sim. Lo dico in italiano solo un minuto. Ho voluto fare una domanda a riguardo della Chiesa Cattolica Romana, perché in questa presentazione, nella Genesi, nell'Apocalisse, viene indicata come il punto principale che costituisce il male in generale, il fatto che la Chiesa ha la responsabilità di aver tradito gli insegnamenti di Gesù, presentandosi come la unica a poter presentare gli insegnamenti di Gesù e li ha travisati. Però io ho voluto anche indicare il fatto che nell'ambito della Chiesa ci sono moltissime persone che agiscono in nome di una carità, in nome di un amore, di diffusione di amore, e questi lo fanno con convinzione. E quindi volevo sapere come vengono viste queste persone dalla dottrina spiritista. Pode começar a risposta. Nós enxergamos essa questão com muita serenidade. Noi affrontiamo questa domanda con molta serenità. A fase de trevas já passou. La fase di oscurità è già passata, è già finita. A renovação e a luz chegou para todos. La rinnovazione e la luce è già arrivata per tutti. Em todos os setores e todas as religiões. In tutti i settori e in tutte le religioni.
Vamos considerar, por exemplo, a personalidade do Papa Francisco. Andiamo per esempio a considerare la personalità di Papa Francesco. No primeiro dia da sua nomeação, Fin dal primo giorno della sua nomina, ele já nos trouxe um exemplo da mudança. lui già ci ha presentato un esempio del suo cambiamento. Quando ele pede humildemente que as pessoas fizessem uma oração para ele. Quando lui chiede umilmente, uscendo dal balcone, che tutte le persone facciano una orazione, una preghiera per lui. Ali ele estava se equiparando como uma pessoa, um irmão de sangue. Ed è lì che lui si stava dimostrando con un atteggiamento come un fratello di sangue. E não só através deste ato, que é mais do que simbólico, sobre tudo que se fez no passado, E non solo in funzione di questo atto che è più che simbolico, ma rispetto a tutto quello che è stato fatto in passato. nós vemos nele a piedade cristã verdadeira quando ele sai escondido para ajudar os pobres da região. Noi vediamo in lui questa forza di umanità quando esce di nascosto dal Vaticano per andare a trovare i disadattati, mostrando l'umanità e la sua disposizione di amore verso il prossimo. Ali ele está exemplificando Francisco de Assis para todos. Lui lì sta esemplificando quello che è stata la vita di Francesco di Assisi per tutti noi. Eu penso até que nós devíamos rezar mais para ele. Io penso anche che noi dovremmo pregare molto, pregare di più per lui. Porque aquela intensidade que ele trouxe no início, Perché quell'intensità che lui ha portato dall'inizio parece que foi um pouco abafada nos dias atuais. ci sembra che sia un po' alleviata, si sia un po' spenta nei giorni attuali. Então, eu peço a Deus para que ele volte o coração para o seu primeiro amor. E quindi io chiedo a Dio, io prego a Dio che lui possa ritornare con il suo cuore e il suo primo amore. Como Jesus pede à igreja de Éfeso, na carta do Apocalipse. Così come Gesù ha chiesto alla chiesa di Efeso nel foglio dell'Apocalisse. Para que ele não perca esse ideal, porque ele é a maior autoridade espiritual hoje do planeta e ele traz muitos exemplos superiores para todos nós. Perché è molto importante, perché lui è la carica religiosa più importante del nostro pianeta e quindi è importante che dia un buon esempio per tutti noi. E nós acreditamos muito que ele vai vencer. E noi crediamo molto del fatto che lui potrà vincere, potrà avere successo in questa sua cambiamento. Então nós vemos a renovação no mundo inteiro. E quindi vediamo una rinnovazione in tutto il mondo. Não é um privilégio do espiritismo. Non è un privilegio soltanto per lo spiritismo, certo. O espiritismo, ele tem essa capacidade de nos mostrar a luz intensa. Lo spiritismo, lui ha questa capacità di mostrarci la luce intensa. Mas a luz ilumina todos. Ma la luce illumina tutto. Você não tem como se apropriar da luz. Nessuno di noi ha la possibilità di appropriarsi della luce. É assim que eu penso. Verdade. Muito obrigado. È questo che pensa. Interessante. Sì, ho una domanda anch'io. È possibile? Certamente. La fai direttamente in portoghese? Così, non ancora, dai. Allora, volevo chiedere gentilmente un chiarimento per quanto riguarda quale sarà il posizionamento della Chiesa Cattolica in questo periodo di rinnovamento, se rappresenterà, come lo è in questo momento o come è stata negli anni precedenti, un freno, oppure se ci sarà una trasformazione talmente grande anche all'interno della Chiesa che amplificherà e aiuterà questa trasformazione. E se la Chiesa in un secondo tempo
si avvicinerà o riconoscerà comunque l'avvento dello spiritismo. Hai capito, Mario? Eu entendi a pergunta. Você entendeu? Não precisa de... Ok, Não. muito bem. Muito bem. Veja só, Obrigado. Henri, o Chico Xavier nos ensinou que a Igreja Católica, no futuro, ela aceitaria a reencarnação, isso ele disse para amigos lá em Uberaba, ela aceitaria a reencarnação, ela aceitaria a mediunidade, todas essas luzes que o Espiritismo hoje traz, elas seriam paulatinamente incorporadas. Então, é só uma questão de tempo. Ci ha detto in diverse occasioni che quello che lui ha visto è che la Chiesa Cattolica riconoscerà, è solo questione di tempo, riconoscerà la mediunità, riconoscerà la presenza degli spiriti e praticamente accoglierà lo spiritismo nel suo intero valore. Questo avverrà durante questa fase di transazione, non ci ha soltanto detto quando, ma comunque è solo questione di avere pazienza e tempo di attendere, ma avverrà questo cambiamento. Certo, bellissimo. Grazie, obrigado. Eu que agradeço. Grazie. E assim como a Igreja Católica, também as outras religiões também entrarão neste mesmo conjunto. Exatamente. Porque nós estamos falando da verdade, a verdade é una. A verdade é uma só. È vero. Perché noi stiamo parlando della verità, la verità è una sola, quindi tutte le religioni convergeranno verso questa unica verità. Grazie Marco, grazie. E è stato molto importante a domanda di Mario e conseguentemente la domanda di Enrico. E vogliamo lasciare chiaro veramente a tutti che ci ascoltano che quello che è stato detto dalla Chiesa Cattolica, come ha bene delineato lui, è stato un periodo già passato, è stato un periodo già oltrepassato. Óbvio que não se parlava della parte buona ancora della Chiesa, perché sempre ci sono delle parti buone. Lì è stato enunciato e spiegato esattamente la parte che non andava tanto buona, che è quella che ha fatto tanta sofferenza, che ha portato tanta sofferenza e tanto inganno in nome di Gesù, no? Non è con questo smeritare la Chiesa, come ha ben spiegato, dentro di questo nuovo processo. Volevo solo rinforzare questo per non avere malinteso, perché normalmente prendono una cosa che si dice e esci a dire ciò che non è un complemento esatto di ciò che deve accadere, no? E oggi vediamo come la Chiesa si sta trasformando, come ha bellamente spiegato su Papa Francesco. Come Papa Francesco ci sono stati altri che hanno provato, ma purtroppo non sono riusciti a arrivare a questa trasformazione. E o che vediamo oggi, vedremo in futuro, che tutte le religioni si uniscono, no? Si uniscono con un unico proposito, fanno questi incontri extra a parte qualunque tipo di religione, si riuniscono per un bene comune che è la pace no mondo. E questo vuol dire che il futuro sarà esattamente quello di accettare la realtà e la verità, perché la verità non può più stare nascosta, non rimarrà nascosta per tanto tempo. Ma grazie mille, è stato bellissimo, fantastico. E è un piacere. Saremo qua a ascoltarti. Non vedo l'ora di leggere il tuo libro, di prendere questo libro che hai fatto, che hai bellissimamente costruito, per poter leggere.